po' di tempi dei test, dato che voi siete qui da 7 giorni e sono passate un po' di persone. Di persone, sì, abbiamo fatto qualche giorno qua a Vallelunga. Quindi qualche insight? Ci sono state condizioni differenti, quando col vento, quando non col vento. Condizioni non col vento si girava ben veloci, condizioni col vento si è girato comunque veloci. Qualche tuo competitor sui 37 e qualcosa. 37 qualcosa, bene, non male. 37 qualcosa vuol dire 37 e mezzo? Sì, Perfetto, diciamo vabbè. intorno a 37 e mezzo. Diciamo che però non sono le condizioni che ci sono adesso, perché No, Fred no. diceva più caldino, Un po' più meno... caldo, Non c'era il vento. non c'era il vento, per cui sai, condizioni un pochettino più favorevoli. La cosa positiva è che ho trovato subito un gran feeling sull'anteriore, che è quello che a me serve veramente tanto. E l'anno scorso ero un po' sempre al limite con questo anteriore che saltava un po' troppo, non copiava bene le sconnessioni. Invece pronti via mi sono trovato subito bene, anche perché abbiamo fatto 38 pronti via, quindi non è male. E anche il discorso del tornare indietro, anche quello ho sentito che è meglio rispetto all'anno scorso. Adesso cosa facciamo per fare 37? Sull'anteriore possiamo provare a trovare una soluzione leggermente diversa, ma credo che possiamo più che altro lavorare un po' sul posteriore per darti un po' più di rotondità in centro curva e permetterti di scappare fuori più veloce. Ok, quindi abbiamo iniziato con una molla un po' morbidina, perché appunto quando andavo ad aprire sentivo che un attimino andava a sedersi, quindi immagino andiamo un attimino in Sì. Poi l'anno scorso, dove partivo secondo, avevo fatto 38,0 e Tambu, che era in canna, ha fatto 37,0 e io non sapevo dove passare. Quindi vediamo di muoverci. Abbiamo un giornettino e mezzo. Domani no vento, no cose. Oggi sarà bello tranquillo per capire un po' la situazione. Poi anche voi dovete farmi il bagheggio. Ci proviamo. Ci proviamo. Quindi andiamo a tarellare, che sarebbe anche ora. Noi siamo qui con un sacco di cose nuove, sospensioni come avete visto, YSS, quest'anno passerò con loro. Sarà molto curioso vedere un po' le differenze e il supporto che ci possono dare. E scommetto che vi state anche chiedendo, ma questo silenzio perché? Oltretutto non c'è nessuno, cioè una pista solo per noi, ma il motivo ve lo dico dopo. Intanto voglio solo ricordarvi dove eravamo rimasti, cioè a Valencia, dove ero lì con la mononucleosi, distrutto fisicamente. Qui invece adesso siamo belli in canna, la moto inizia ad avere tutte le cosine giuste che deve avere e quindi non vedo l'ora proprio di tastare il potenziale. Vediamo se si può fare qualcosa di buono. Mi ha dato una buona sensazione, però è veramente tanto nervosa. Do il gas, muro un attimo e poi inizia a muoversi. Avanti, ripeto, mi ha dato subito un buon feeling, quindi non ho niente da dire. Prima parlavamo dello strano silenzio che c'era qui intorno. Ebbene sì, siamo ospiti di un test privato del quale non posso parlare molto, perché sennò probabilmente domani mi potrei svegliare elegante in una cassa di legno su misura. Ma magari Luca può dirci qualcosa. Perché siamo qui a fare questi test con chi? Cioè, tu vuoi dire, tu vuoi sbilanciarti? No, meglio che non mi sbilanci. Non ho niente a che fare con questi. Ci mantiene la riservatezza. C'è da dire che la pista è libera, possiamo girare molto bene e siamo fra i pochi eletti che possono partecipare a questa giornata. Quindi molta omertà nel box Broncos Racing Team, quindi non si può dire niente, ma avete capito, ci sono usciti gli articoli, insomma, c'è una moto qua vicino che non fa rumore, che sta girando, e devo dire tanta roba. Tornando a noi, comunque devo dire che la situazione è migliorata veramente tanto e pronti via, tempi mi sembra troppo bello. Comunque godiamoci il momento. Secondo me la moto con questa coppia qui in più sotto, dato che appunto 1100 anche se di serie, mi aiuta parecchio, e in più ho un anno di esperienza su Ducati, quindi viene tutto molto più naturale.
Ragazzi, sono scandalizzato da quanto stiamo andando forte con questa moto. 37,5 dopo 20-25 giri. Boh. In ogni caso, questa che vedete qui dietro alla fine è la moto che porteremo in gara, perché da Valencia abbiamo cambiato qualche cosina. Adesso ve lo faccio vedere. Abbiamo tolto il superfluo, quindi cavalletto laterale, abbiamo tolto i fari. Ovviamente questo è tutto adattato perché è ancora la carena di serie. Come ben sapete, nei modelli nuovi è un casino perché le carene racing arrivano molto dopo, quindi arriveremo proprio tiratissimi. Abbiamo anche aggiunto un radiatore per le giornate calde che arriveranno, freno posteriore al manubrio, che come sapete io lo uso ed è molto importante, e una frizione a secco più racing STM. Abbiamo fatto il passaggio da Öhlins a YSS e sinceramente mi sono trovato molto bene, soprattutto per la sinergia che si è creata con le persone che ci mettono proprio le mani, quindi a ogni mio commento è corrisposto una modifica veramente precisa che mi ha permesso di appunto arrivare già a questo tempo. Comunque adesso abbiamo riso, abbiamo scherzato, ma non si scherza più perché stiamo per andare a mettere l'SCX, la mescola più morbida possibile per vedere questo 36 che sarebbe la mia prima volta. Non ho mai girato 36 qui dentro e farlo con una moto di serie, tra parentesi, sarebbe incredibile e di sicuro ci farebbe partire con il piede giusto per il campionato. Time attack. Comunque ragazzi, io non so veramente cosa dire. È bello perché il motorsport ogni volta ti insegna qualcosa che lavorando in una certa direzione tutti insieme, nonostante una moto che sulla carta dovrebbe essere meno preparata di altre, non meno performante, si può tirare fuori veramente fino al 101%. E oggi direi che è stato dimostrato, perché girare su questi tempi con queste temperature in un test prestagionale, wow, cioè veramente sono troppo contento. E quindi il titolo direte che cazzo c'entra? Volevo un attimino triggerarvi ragazzi, perché avevo letto qualche messaggio quando ho dichiarato questa cosa qui, che avrei corso con la V4S di serie, e subito un po' di gente che già se la godeva dicendo ma l'anno scorso hai fatto secondo, come pensi di poter vincere? Lotti per fare sesto, settimo? Non lo so, vedremo. Dai tempi che sono usciti fuori a sto punto gli obiettivi sono ben altri e non vi nego che mi sono proprio divertito, esattamente come mi divertivo alla presentazione stampa dove facevo i traversi prima, impennate e via dicendo. Oggi appena abbiamo trovato la quadra e ho detto adesso posso spingere, che bello. Cioè quando trovi quell'insieme di cose che ti permettono di andare forte in tranquillità è proprio bello. Quindi ce ne andiamo via da qui
belli felici, ci vediamo nei test di Misano, rimanete sul canale, per il progetto del 125, per tutti i futuri programmi che devo ancora annunciare e per assolutamente questa avventura con la 4S di serie. Gas e ci vediamo al prossimo video.